Oltre ai cittadini di Como, il 20 e 21 maggio torneranno alle urne per il ballottaggio anche quelli di Erba e Cantù. L'esito inoppugnabile emerso ieri dallo spoglio vede a Erba il duello tra il sindaco uscente Marcella Tili, a capo di una coalizione formata da PDL, UDC, Noi di Erba e il Buonsenso a Erba, che ha totalizzato il 46,54% delle preferenze, e Michele Spagnuolo, PD Italia dei Valori, La Sinistra e Erba Civica, con il 32,99%. Erika Rivolta, Lega Nord, Erba Solidale, si è fermata al 14,93%, Filippo Pozzoli, Polo Civico di Centro, al 5,51%. Spostandoci a Cantù, la sfida è tra Nicola Molteni, Lega Nord, con il 25,33% delle preferenze, e Claudio Bizzò, Zero, leader di sette liste civiche riunite sotto l'etichetta Lavori in Corso, con il 23,89%. Gli altri risultati di Cantù, Antonio Pagani, centrosinistra, 18,96%, Attilio Marcantonio, PDL, 14,17%, Paolo Frigerio, autonomia Canturina, 4,96%, Matteo Ferrari, in Cantù, 3,24%, Michele Mulinare, alleanza democratica, 1,31%, Francesca Viganò, SEL, 4,08%, Ambrogio Molteni, unione di centro, 2,80%, Raffaele Bacchetta, movimento alternativo Canturino, 1,21%. A che lascia un punto, Grazie a tutti